bacca puntana bacca puntana ma ti rendi conto per niente ti vai 3 all'ora e poi lì bisogna vedere se è colpa sua o colpa dell'altra lì la conosci vero simone? fondo a sinistra va bene devi imparare a cambiare Marco la mia è cambio automatica da lei allora impara a cambiare la mia è la golf eh lo so bravo davide c'è? davide c'è? eh c'è davide eh eh Grazie a tutti. Ecco, scala qua, è che c'è una salita. Sì, già la fai, basta scalare. Bisogna. Manca te, cambia o no? Manca te, cambia o no? anche se è il più giovane Marco è stato un momento che hai visto che soffriva un atto mi sono spaventato è l'unico che non ci lamenta per adesso mi tieni da destra qua io le prime volte uscivo con lui con la 26 mi viene a stare a destra grazie bravo Giovanni Becchi sempre questione di abitudine basta saltare un fine settimana che già soffra mi chiede per il mio domenica mattina ci sono stati molto bravabili ma anche tu al sabato vieni fuori per non girare il fine ma anche se non ci sono il successo ma non puoi uscire non è che manca non è che manca non è che manca non è che manca inizio ma tu hai le fili con i cuori di vicino so Grazie a tutti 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 Grazie a tutti